Non era finita purtroppo, non era finita con il tremendo nubifragio di venerdì mattina, l'ondata di maltempo e gli esperti che per il weekend avevano annunciato un'allerta di colore arancione hanno azzeccato in pieno le previsioni. Dal pomeriggio di sabato infatti si è scatenato nuovamente l'inferno. Violenti temporali e autentiche bombe d'acqua hanno investito nuovamente Civitavecchia e Santa Marinella, andando ad infierire su fette di territorio già gravemente ferite poco più di 24 ore prima. Di nuovo problemi a chilometro 66 della statale Aurelia, nei pressi del supermercato Elite, dove un'autovettura in balia dell'acqua è stata soccorsa dai vigili del fuoco, protezione civile e forze dell'ordine. La circolazione è stata interrotta, così come in via Termini Traiano, dove era tornato a scorrere un fiume di fanghiglia e detriti che metteva a serio rischio la circolazione stradale. Di concerto per circa un'ora la società Autostrade ha chiuso l'accesso di Santa Severa per gli autoveicoli diretti verso Civitavecchia. Analoga situazione si è verificata al Varco Vespucci per quanto attiene ai mezzi pesanti. La Protezione Civile ha invitato la cittadinanza a muoversi e ad uscire da casa solo se strettamente necessario per consentire ai mezzi di soccorso di intervenire il più rapidamente possibile. Nel frattempo anche a Santa Marinella era allarme rosso. Un fulmine ha colpito una falegnameria che, nonostante il tempestivo intervento dei vigili del fuoco della caserma Bonifazi, è andata pressoché distrutta. Nel frattempo, oltre alla pioggia, arrivava un terribile vento di burrasca. I vigili del fuoco sono quindi dovuti intervenire più volte per liberare la strada da alberi e insegne divelte, oltre che per svuotare scantinati e garage invasi dall'acqua. Tantissimi contenitori di plastica della raccolta differenziata a spasso per Civitavecchia, sia quelli piccoli che quelli da condominio, peraltro muniti di rotelle. E dopo la pioggia e il vento, il mare, le violente mareggiate hanno infatti letteralmente cancellato le spiagge della Marina e del Marangone.